Salute a tutti, prima voglio ringraziare Bologna in lettere per l'invito a partecipare in questa iniziativa di portare la poesia più vicini tra noi. Io vi leggerò qualche poesia del mio ultimo libro edito in Italia, che porta il nome di Elettronegatività. È un libro edito dal convivio editore, è un'edizione bilingue in lingua catalana, che è la mia lingua materna, con una traduzione in italiano che ho fatto io stesso. Vi leggo le poesie che primo in catalano per ascoltare il suono di questa lingua e dopo la leggerò in italiano. La prima poesia si chiama Sars de Venedi. Mostra'm la nit contundent que es malgasta indesisa en la causa de la meua febre intestinal. Parlem d'un altre llar, on els cavalls tenen la consistència del bàlsam i cicatritza els meus ulls en l'emergència. Segella il cos en l'eredicència del teu cadàver creatiu, on l'aire té l'olor d'esperança, perché la tenasta incisió de l'aire no paga l'entrada. Questa poesia in italiano si chiama Sari di Vanadio e dice così Mostrami la notte travolgente che si spreca indecisa nella causa della mia febre intestinale. Parlami d'un'altra casa dove i cavalli hanno la consistenza del balsamo e guarisce i miei occhi nell'emergenza. Sigila il corpo nella ridicenza del tuo cadavere prigionero, dove il vento va all'odore della speranza, perché la tenace transizione dell'aria non paga l'ingresso. La segona poesia si chiama El laberint interior del Germani. Ells són el domini umbilical en els angles prohibits de la fruita, el vèrtex de la vida, en un insomni cruent que esdevindrà una epidèmia viral, en les articulacions de les arrets dels arbres. Ells són el cantic que surt d'una caixa de musica, on totes les notes són fornes prectals de les panicules de l'aire. L'italiano Il laberinto interno del Germani Ells són el dominio umbilicale nell'angolo prohibit del frutto, el vertice de la vida, en una insomnia cruenta que diventerà una epidèmia virale, nelle cinture delle radici degli alberi. Essi sono il canto che esce da una caixa dimostrisonanza, dove tutte le note sono forme fratelli di panocchi dell'aria. Els 24 Sinonis dell'Afni Quan la vida es mana impostures en l'edat de la lluna, petits instants desclauen la penombra de l'aigua marina. A vegades pensa que són paraules en blanc, com el pròleg de l'èmfasi que tregina l'alternativa d'una memòria que degolla cadascuna de les vocals de l'alfabet dels insectes. Només són paraules cosides amb el fil dels escrúpols. Paraules dels homes. Només paraules. In italiano i 24 sinonimi dell'afnio. Quando la vita impone imposture nell'età della lluna, piccoli istanti aprono la penombra dell'acqua marina. A volte penso che siano parole bianche, come il prologo dell'enfasi che trascina l'alternativa d'un ricordo che decolla ciascuna delle vocali dell'alfabeto degli insetti. paroles. Sono parole cucite con il filo degli scrupoli. Paroles degli uomini. Solo parole. a tutti. Grazie. Grazie a tutti